Amici di Sportisti, ciao da Salvo Geraci, benvenuti al santo canale di Palermo e Cus Palermo GLFC, il ritorno dell'accoppiamento che fa parte del primo turno della fase finale del campionato Under 17 siciliano. Pallone messo dentro, il tocco e la traversa e pallone sul fondo. Nuovo angolo, pallone più alto rispetto a prima, ha provato Messina a calciare la risposta di Cannizzo. La battuta del calcio di punizione, la sgasata Piazzese, il passaggio per il piazzato sul fondo, l'occasione grande con Chiarello e allora angolo battuto adesso, centro dell'area, il tocco ancora sulla traversa, altro tentativo di Aiello sul fondo, la battuta dell'angolo, il colpo di testa fuori, gira dietro da Maniscalco. Pallone profondo, esce Cannizzo, colpo di testa di ingannare il portiere, il tocco in porta! Il gol del Cus Palermo, arrivato in maniera fortunosa, la rete segnata da Messina. La battuta affidata a Flavio Ferrigno. Pallone verso la porta, lo Galbo. Pallone profondo, c'è il regalo di Caiola, sale il Cus Messina a puntare gli avversari, rientra sul sinistro, finisce fuori di poco. La battuta della punizione, colpo di testa di Iorisi a levar via Tripoli, gira tutto un po' così Vespa, rientro verso l'interno, Piazza si allunga, mette sul secondo palo, in realtà è un tiro in porta, il pareggio del Cus Palermo, esultano tutti, esulta tutta la squadra di Costanzo per il 2-0 del GLFC con Flavio Ferrigno. Il recupero di Messina, si gioca ancora a Piazza, pallone dietro, il tiro di Piazza fuori. Bernetti avrebbe il pallone, avanza Flavio Ferrigno, carica da fuori, il palo, l'ha scheggiato che lo rende disponibile per Piazza. Passaggio per Ruvolo, in mezzo a tante maglie rosanere, ancora Ruvolo, viene lasciato dietro Messina, la piazza, il volo di Cannizzo, paratona. Cartellino rosso per Peretti, GLFC che chiude in 10. Nuova rimessa per il Cus Palermo, Pappalardo, pallone di Ruvolo, riesce a passarla, allora c'è il tiro provato verso il secondo palo da Piazzese. Piazzese lo va a rincorrere Caiola, Piazzese se la trascina fuori. Eccolo qui, il triplice fischio, vince il Cus Palermo contro il GLFC, accede in semifinale del campionato Under 17 siciliano per la regola dei gol in trasferta, i gol di Messina e Piazza.